Casalfo, Mariela, somma! Arriva, arriva! Arriva con mio niente, con un grande rispetto che teneva, signore venerabile e padrone! Ma te sono che pronto a pulare! A Natale, gli asso puzza sotto mare, mi sfida tutte le pisce! Con una bracciata da sto braccia mia, a travossasso lo mare, quando è lunga! Fatalo a tutte le spizie, ma me ne assa lindo fuoco! C'è un basso coppia e nuvola a cavallo! Ma adesso mi vado a riposare, ma tu stracco, e me la fa rubare! Osta! Chi te l'ha domandata? Allora chi si stritta? Chi te l'ha detta? Vuol dire la stanchezza. E non all'intesa. Stanchezza non ce n'è. E morremmo con un spirito faticatorio onesto, con un po' la misina alta, sta pure e stata in bestia. E andate tutti in ordine, e fatto qualche sbaglio. Parla se non posso. Sì, sì, se non va raggiata, che spada da miele, già si sono piegata. O veniero da re, la ci ha portata, una volta a prore, una volta a poppa, un coppo pronto in da cammina. Fuoco e fiamma, più terrore, mi spartevi e addivinava mille fiamme e fiamme d'era. Pareva tale e quale, con mio fuoco artificiale, che la mungella e che la munella, che il fuoco era Ariel, era Ariel, era Ariel, solo, solo, che pulava, non parlare per le maestre, dall'impele all'ipennuna, fuoco e fumo, fumo e fuoco, ho sapito che faceva, Luc Giuliano, ma bastava. Sapere. E se ne è fatto dello figlio del re? Precisamente. A Don Ferdinandina l'ho trattato più meglio di tutto quanto. Mi sono fatto invisibile e l'ha già accompagnata allo posto più bella di tutta l'isola. Sotto la grutticella blu zaffira, a dolce traso sol e lu sospira. D'ostrica fasolare e la tarula l'ha gelassata con la faccia triste e l'occhio c'è un trasputo della faccia come guardando in faccia a tutto quanto la divinità e lo principe regnante e lo marinaio o volevo o resto della flotta che ne fatta per lo viene sta sestimata all'anca come si fosse asciutto dallo cantiere nuovo di zecca il marinaio si è per l'ungandesimo stanno tutto quanto bracciata a Morfea. Bravo spiritello mio, a che punto si trova l'arma? Una bella amidaggia è passata. Allora riesco la mia fa profilo. Ancora già fatica! Ma ti scordate che mi hai promesso non ne vanno nulla! Che sta? Fai capriccio? Parlo! Comodami! A libertà! A libertà! Dimmi lo di abbassabilità! Mai! Se vince delicata a maliuno te l'ha fatta! Mai dinte bucea sta bocca mia! Ma promettiste non andare condonato! Non mi fai morte di te. Chi fu che ti sa sbagliare in tali giorni? Tu! Ricorda a strega! A strega sicuraccia! Non riesco a sapere perché non ho pagato con d'arte di sino, di si stata e a dove già trovato! Strega dannata! Strega maledetta! Faceva trommare lo mondo nelle città! E la gente per la paura asceva pazza! Fui catturato, imprigionato e trascinato il cane da rimanere e il cane fui lasciato. Tu mo sei mio servo e mio schiavo, ma allora il servo è schiavo la strega. E lì ora sicuramente mi ti spassavo, ti facetto la fattura e ti mettetto il crocifisso nella fettitura di quell'albero. A 12 romanissimo 12 anni. Se non era per me, amico mio, in quel tronco di pino ci rimanevi in eterno. Non mi dimenticare chi sono. Chi sei tu?
e chi è l'altro carcerato di questa nostra prigione? Il mostro senza anima, il figlio della strega, la scimmia nera. Calibato! Chiamo chi sono sfizio io? Lo tengo come sciavo a mio servizio, con l'arte mia potente. Da quando ti sentite chiagnere nella fenditura di quell'albero ti schiodò e tu nascisti libero. Un libero si fa per dire. Se tu non la fornisci le falsa luce, non ti conosci fissa, volate tu riciando. No, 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 ma se mi hanno abbinato che te vuoi, che te vuoi? Invisibile, devi diventare, invisibile, devi diventare. Lo fai un pappavallo? No, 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 invisibile, invisibile. Andiamo avanti. Invisibile a tutti tu sarai all'incuore di te. Ma spillo l'orecchio e scendo parola per parola che la cataccia lì c'era. No, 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 no! Hey! Ucciderà quell'uomo! E sua figlia saremo re e regina!
di potenza superiore, ha scagliato mondo e buia, mare, terra e tutte le creature. A te, Alonso, hanno privato dello figlio tuo. C'è stata una speranza, fin dall'infano nostra la venita. Se volete calmare lì la bussetta, la stace per cadere in quella buia, vi dovete pentire del passato e campare onestamente, con purezza. Ma purezza, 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 purezza. Ariele! Sina! La frutta? Perché non ci fessa? Ja, proveramo tutti, tutti, ma gli appoglieremo a rivolo, ma ci passa! Si divertito! Ma mi viene no! Più importante che c'è stato! Mi faccio un bello! Un bello lavoro! E la scomodo pure tu, mi raccomando! E la scomodo pure io, metto tutte, che fumola te! Qua, qua! Ma trova tutti e tre! Specialmente anche il quale bada! Come mi antimava! E la scomodo, non dare! Su! Ma la scomodo pure io! Sì, sì, metto la rena a me, la scomodo! Ma prova? Sì, no! Ma tu puoi respirare, sennò come male hanno sì, non ti preoccupare, state su! Sono arrivato! Che ora sono? Siamo giunti all'ora sesta! Ho arrivato un momento che mi dai la libertà! Sì, no! Io sì! Ma prima mostrami la sciagurata compagnia! L'unica volta di compagnia che ti dico tutto che mia! Non si può dare l'opera! Si torna nell'uguale, Sebastiano e Antonio, a unito con un re, tu giuro, non ragione, sono pazzi tutti e tre, e vado amici a tu, mi ha fatto compassione, ci stavo un uomo, tu ricordi, Gonzalo mi chiamaste, non vecchio, callato per vicenda è rimasta, lacrima asciuma, scorrono con tutti i suoi, lacrima, sono lacrima, è pare che non chiagna, tu si indovina padrone mio, proprio il cuore si spezza. Tu sei fatto d'aria. E stare sei commossa, come potrei non essere commossa pure che so carne e ossa? Ma quella cassa è inutile, sapendo che le nemici mi sono già partiti. Non c'è saggio l'ho finito qua, sono stati già puliti. Lo scopo mio era un pentimento loro. Basta con la magia, basta. Ma che perdono. Ariele! Questa libertà la fai. Pure un altro collegio dove la rimarrai e tu mandata sotto di porta morta. Non lo stavo in un capitano, non hai la sveglia e me lo porto qua. Ma presto, mi raccomando. La libertà. Comunque, fa presto, no, tu. Adesso dipende tutto dalla fortuna. Ma che zampino a me ti mettiamo la fine di un'avventura nostra. Che faccio? Tanto fa! C'è sta gente morta in testa di non mi sento tanto bene! E Benedina, e tu andò! E come vuoi dire? Re dell'isola, voleva dormire. Prima, faceva ammazzare a me, lasci tu guarda su, eh? No! Volevi ammazzare a me? A me? Che sono io? Oh, vedete che? Prima la pulite, la spazzate, la mettete tutti in ordine e poi ve la vedete voi tre. Oh. Questo è un ubriacone, che l'acqua scemo tu. Io sono un maccarone, più festa del mondo. Pure lì dopo non hanno il mio, mi sono chiuso la lazza, il castello.
ti sovrani il tempo. Queste nuove cose spariscono. Non aspettare la vista. È sparito perché non lascia traccia. Noi siamo fatti con la stoffa dei sogni, perché sta vita nostra peggiorella, i sogni ci condannano. Sogni eterni. Ho rinunciato ai miei grandissimi. Ora gioco solo la mia forza, poca. Non costringete me, e tutto perdonate ai miei nemici, a invecchiare e morire su quest'isola incatenata. Rompetelo, quest'imbolo con le vostre mani, e soffiate lontano le mie vene. Era confesso, il mio piano, il mio proposito, era quello di conquistarti, di piacerti, ma ora non ho più tutti del mestiere. Incanti, illusioni per voi. Quello che potevamo fare, l'abbiamo fatto. Disperate la nostra sorte. Se ne venga un soccorso, una vostra comprensione così viva e umana e un'intercessione così persuasiva che ci aiuta a liberare le nostre famiglie. E se a voi, signori e signori, piace essere perdonati anche dei più piccoli peccati vostri, concedete adesso a noi l'indulgenza di partire liberi. Devo ringraziare, così non mi sbaglio e nessuno se ne ha male. Ciro Salvatore, alla fonica e anche il suo compleanno. Coloro che lavorano in teatro, i detenuti che lavorano in teatro, Gennaro Ramaglia, Luca Donofrio, Fiorello Di Resta, il nostro tecnico esterno, Emanuele Lepore, e il grande custode di questo tempio dell'arte, Bracciantini. Grazie, grazie, siete tantissimi, è molto caldo, noi abbiamo insomma palpitato insieme a voi e non ci sono cose da dire, loro hanno fatto un lavoro straordinario, moltissimi degli amici qui sono anche teatranti e quindi si rendono conto di cosa significa mettere in scena la tempesta. È stata una sfida molto ambiziosa, ma credo ce l'abbiamo fatta. Però questo spettacolo è dedicato a una persona, in particolar modo stasera noi la vogliamo ricordare e quindi io chiamo Cosimo a ricordarla a nome di tutti. Cosimo Re.
grazie per gli applausi che ci avete riservato. Io vorrei che facessimo un applauso, riunisse il nostro applauso a una persona che prima ci ha dato la possibilità di poter fare questo test così difficile e complicato per la prima volta al mondo in dialetto napoletano, e soprattutto perché con la sua umanità, con la sua classe, con la sua arte ci ha trattati da persone umane, ci ha fatto vivere dei momenti meravigliosi, ed è Isabella Lavallotto. Una grande persona di teatro che è Luca De Filippo. Grazie.